Intenzione e sincerità 1. In un hadith trovato nel Sahih Muslim numero 196, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che l'Islam è sincerità verso Allah, l'Eccelso, il suo libro, ovvero il Sacro Corano, al santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ai leader della società e al pubblico in generale. La sincerità verso Allah, l'Eccelso, include l'adempimento di tutti i doveri da lui dati sotto forma di comandi e divieti, esclusivamente per il suo piacere. Come confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1, tutti saranno giudicati in base alle loro intenzioni. Quindi, se uno non è sincero verso Allah, l'Eccelso, quando compie buone azioni, non otterrà alcuna ricompensa in questo mondo o nell'altro. Infatti, secondo un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154, a coloro che hanno compiuto azioni insincere, verrà detto nel giorno del giudizio di cercare la loro ricompensa da coloro per i quali hanno agito, il che non sarà possibile. Capitolo 98, Al-Baina, versetto 5. E non fu loro comandato altro che adorare Allah, che essendo sinceri verso di Lui nella religione. Se uno è negligente nell'adempimento dei propri doveri verso Allah, l'Esaltato, dimostra una mancanza di sincerità. Pertanto, dovrebbe pentirsi sinceramente e sforzarsi di adempierli tutti. È importante tenere a mente che Allah, l'Esaltato, non grava mai con doveri che non può eseguire o gestire. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 286. Allah non impone ad un'anima alcun onere, se non entro i limiti della sua capacità. Essere sinceri verso Allah, l'Esaltato, significa che si dovrebbe sempre scegliere il suo piacere rispetto al piacere proprio e degli altri. Un musulmano dovrebbe sempre dare la priorità a quelle azioni che sono per amore di Allah, l'Esaltato, rispetto a tutto il resto. Si dovrebbero amare gli altri e detestare i loro peccati per amore di Allah, l'Esaltato, e non per amore dei propri desideri. Quando aiutano gli altri o si rifiutano di prendere parte ai peccati, dovrebbe essere per amore di Allah, l'Esaltato. Chi adotta questa mentalità ha perfezionato la propria fede. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4681. Un aspetto dell'essere sinceri con Allah, l'Esaltato, è credere che i suoi decreti e le sue scelte siano i migliori per le persone coinvolte, anche se la saggezza dietro i suoi decreti non è ovvia per le persone. Capitolo 2, Al-Baqarah, versetto 216. Ma forse odi una cosa ed è un bene per te, e forse ami una cosa ed è un male per te. E Allah sa, mentre tu non sai. Essere soddisfatti solo dei decreti che si adattano ai propri desideri e arrabbiarsi per i decreti che contraddicono i propri desideri è una chiara insincerità verso Allah, l'Eccelso. Colui che mantiene una sincera obbedienza ad Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, attraverso ogni situazione e stato, è veramente sincero. La sincerità verso il Sacro Corano include il profondo rispetto e amore per le parole di Allah, l'Eccelso. Questa sincerità è dimostrata quando si soddisfano i tre aspetti del Sacro Corano. Il primo è recitarlo correttamente e regolarmente. Il secondo è comprenderne gli insegnamenti attraverso una fonte e un insegnante affidabili. L'aspetto finale è agire in base agli insegnamenti del Sacro Corano con l'obiettivo di compiacere Allah, l'Eccelso. Il musulmano sincero dà la priorità all'agire in base ai suoi insegnamenti piuttosto che agire in base ai propri desideri che contraddicono il Sacro Corano. Modellare il proprio carattere sul Sacro Corano è il segno della vera sincerità verso il libro di Allah, l'Eccelso. Questa è la tradizione del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che è confermata in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 1342. Un aspetto dell'essere sinceri verso il Sacro Corano è avvicinarsi ad esso con la sincera intenzione di comprenderlo e agire su tutto, indipendentemente dal fatto che i propri desideri siano contraddetti dal Sacro Corano. Colui che sceglie allegramente quali comandi, divieti e consigli seguire e ignorare in base ai propri capricci,
ha adottato insincerità nei suoi confronti e quindi non trarrà veramente beneficio dalla sua guida. Capitolo 17 all'Isra, versetto 82. E noi facciamo scendere dal Corano ciò che è guarigione e misericordia per i credenti, ma non accresce gli ingiusti se non in perdita. Infine, è importante capire che anche se il Sacro Corano è una cura per i problemi mondani, un musulmano non dovrebbe usarlo solo per questo scopo. Cioè, non dovrebbe recitarlo solo per risolvere i propri problemi mondani, trattando così il Sacro Corano come uno strumento che viene rimosso durante una difficoltà e poi rimesso nella cassetta degli attrezzi. La funzione principale del Sacro Corano è quella di guidare una persona verso l'aldilà in sicurezza. Trascurare questa funzione principale e usarlo solo per risolvere i propri problemi mondani non è corretto, in quanto contraddice il comportamento di un vero musulmano. È come chi acquista un'auto con molti accessori diversi, ma non possiede alcun motore. Comportarsi in questo modo significa mostrare insincerità nei suoi confronti. La cosa successiva menzionata nell'hadith principale in discussione è la sincerità verso il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Ciò include lo sforzo di acquisire conoscenza per agire sulle sue tradizioni. Queste tradizioni includono quelle relative ad Allah, l'esaltato, nella forma di adorazione, e il suo benedetto carattere nobile verso la creazione. Capitolo 68, Al-Kalam, versetto 4. E in effetti, sei una persona di grande carattere morale. Include accettare i suoi comandi e divieti in ogni momento. Questo è stato reso un dovere da Allah, l'Eccelso. Capitolo 59, Al-Sh, versetto 7. E qualunque cosa il messaggero vi abbia dato, prendetela, e ciò che vi ha proibito, astenetevi. La sincerità include dare priorità alle proprie tradizioni rispetto alle azioni di chiunque altro, poiché tutti i sentieri verso Allah, l'esaltato, sono chiusi, eccetto il sentiero del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 31. Dica al profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Se amate Allah, allora seguitemi, così Allah vi amerà e vi perdonerà i vostri peccati. Bisogna amare tutti coloro che lo hanno sostenuto durante la sua vita e dopo la sua dipartita, che siano della sua famiglia o dei suoi compagni, che Allah sia soddisfatto di tutti loro. Sostenere coloro che camminano sul suo cammino e insegnano le sue tradizioni è un dovere per coloro che desiderano essere sinceri con lui. La sincerità include anche amare coloro che lo amano e non amare coloro che lo criticano, indipendentemente dal rapporto con queste persone. Tutto questo è riassunto in un singolo hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 16. Esso consiglia che una persona non può avere vera fede finché non ama Allah, l'esaltato, e il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, più dell'intera creazione. Questo amore deve essere dimostrato attraverso azioni, non solo parole. È un aspetto dell'essere sinceri con lui, rispettarlo, amarlo e praticamente seguirlo. Ma questo non è possibile senza conoscere la sua vita benedetta e i suoi insegnamenti. Come si può rispettare, amare e seguire qualcuno che non si conosce nemmeno? Chi afferma di amarlo e rispettarlo, ma non riesce a seguirlo concretamente, è insincero nelle sue affermazioni. La cosa successiva menzionata nell'hadith principale in discussione è essere sinceri con i leader della comunità e include mostrare sincerità ai leader religiosi e agli insegnanti. Ciò include offrire loro gentilmente i migliori consigli e supportarli nelle loro buone decisioni con qualsiasi mezzo necessario, come un aiuto finanziario o fisico. Secondo un hadith trovato nel Muwatta dell'Imalik, libro numero 56, hadith numero 20, adempiere a questo dovere compiace Allah, l'Eccelso. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 59. O voi che credete, obbedite ad Allah e al messaggero, e a coloro che sono in autorità tra voi. Ciò chiarisce che è un dovere obbedire ai leader della società. Ma è importante notare che questa obbedienza è un dovere finché non si disobbedisce ad Allah, l'Eccelso. Non c'è obbedienza alla creazione se porta alla disobbedienza del Creatore.
In casi come questo, si dovrebbe evitare di ribellarsi ai leader, poiché porta solo al danno di persone innocenti. Invece, i leader dovrebbero essere gentilmente consigliati del bene e del male proibito, secondo gli insegnamenti dell'Islam. Si dovrebbe consigliare agli altri di agire di conseguenza e supplicare sempre i leader di rimanere sulla retta via. Se i leader rimangono retti, anche il pubblico in generale rimarrà retto. Essere ingannevoli verso i leader è un segno di ipocrisia che si deve evitare in ogni momento. La sincerità include anche lo sforzo di obbedire loro in questioni che uniscono la società nel bene e l'avvertimento contro qualsiasi cosa che causi disordini nella società. Non c'è cieca lealtà verso i leader nell'Islam, solo obbedienza a loro in cose che piacciono ad Allah, l'Eccelso. L'ultima cosa menzionata nell'hadith principale in discussione è la sincerità verso il pubblico in generale. Ciò include desiderare il meglio per loro in ogni momento e dimostrarlo attraverso le proprie parole e azioni. Include consigliare agli altri di fare il bene, proibire loro il male, essere misericordiosi e gentili con gli altri in ogni momento. Ciò può essere riassunto da un singolo hadith trovato in Sahih Muslim, numero 170. Avverte che non si può essere un vero credente finché non si ama per gli altri ciò che si desidera per se stessi. Essere sinceri con le persone è così importante che secondo l'hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 57, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha posto questo dovere accanto all'istituzione della preghiera obbligatoria e alla donazione della carità obbligatoria. Da questo hadith solo si può comprendere la sua importanza, in quanto è stato posto con due doveri obbligatori vitali. È una parte della sincerità verso le persone, che si è contenti quando sono felici e tristi quando sono addolorati, purché il loro atteggiamento non contraddica gli insegnamenti dell'Islam. Un alto livello di sincerità include il fatto di arrivare a limiti estremi per migliorare la vita degli altri, anche se questo mette loro stessi in difficoltà. Ad esempio, si può sacrificare l'acquisto di certe cose per donare la ricchezza ai bisognosi. Desiderare e sforzarsi di unire sempre le persone nel bene è una parte della sincerità verso gli altri, mentre dividere gli altri è una caratteristica del diavolo. Capitolo 17 Al-Isra, versetto 53. Satana cerca certamente di seminare discordia tra loro. Un modo per unire le persone è quello di velare i difetti degli altri e consigliarli privatamente contro i peccati. Chi agisce in questo modo avrà i propri peccati velati da Allah, l'Eccelso. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1426. Ogni volta che è possibile, si dovrebbero consigliare e insegnare gli aspetti della religione e gli aspetti importanti del mondo agli altri, in modo che sia la loro vita mondana che quella religiosa migliorino. Una prova della propria sincerità verso gli altri è che li sostengono in loro assenza, ad esempio, dalla calunnia degli altri. Allontanarsi dagli altri e preoccuparsi solo di se stessi non è l'atteggiamento di un musulmano. Infatti, è così che si comportano la maggior parte degli animali. Anche se non si può cambiare l'intera società, si può comunque essere sinceri nell'aiutare coloro che si trovano nella propria vita, come i propri parenti e amici. In parole povere, si devono trattare gli altri come si desidera che le persone trattino noi. Capitolo 28, Al-Qasas, versetto 77. Fate del bene come Allah ha fatto del bene a voi. Un aspetto dell'essere sinceri con gli altri è aiutarli per compiacere Allah, l'Eccelso. Non si dovrebbe desiderare la gratitudine delle persone, poiché ciò distrugge la propria ricompensa ed è una chiara insincerità verso Allah, l'Eccelso e le persone. Intenzione e sincerità. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, avvertì che coloro che compiono azioni per il bene delle persone, come per mettersi in mostra, invece di farle per il piacere di Allah, l'esaltato, riceveranno la loro ricompensa nel giorno del giudizio dalle persone per cui hanno agito, cosa che in realtà non è possibile fare.
È importante capire che il fondamento di tutte le azioni, e persino dell'Islam stesso, è l'intenzione di ciascuno. È la cosa stessa su cui Allah, l'Eccelso, giudica le persone. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Un musulmano dovrebbe assicurarsi di compiere tutte le azioni religiose e utili del mondo per amore di Allah, l'Eccelso, in modo da ottenere una ricompensa da Lui in entrambi i mondi. Un segno di questa mentalità corretta è che questa persona non si aspetta né desidera che le persone apprezzino o mostrino gratitudine nei suoi confronti per le azioni che compie. Se uno desidera questo, allora indica la sua intenzione errata. Inoltre, agire con la giusta intenzione previene tristezza e amarezza, poiché chi agisce per il bene delle persone alla fine incontrerà persone ingrate che lo renderanno infastidito e amareggiato, poiché sentirà di aver sprecato i suoi sforzi e il suo tempo. Sfortunatamente, questo si vede nei genitori e nei parenti, poiché spesso adempiono ai loro doveri verso i loro figli e parenti per il loro bene invece che per il piacere di Allah, l'Esaltato. Ma chi agisce per il bene di Allah, l'Esaltato, adempirà a tutti i suoi doveri verso gli altri, come i suoi figli, e non diventerà mai amareggiato o infuriato quando non riuscirà a mostrare gratitudine nei loro confronti. Questo atteggiamento porta alla pace della mente e alla felicità generale, poiché sa che Allah, l'Esaltato, è pienamente consapevole della sua giusta azione e lo ricompenserà per essa. Questo è il modo in cui tutti i musulmani devono agire, altrimenti potrebbero benissimo rimanere a mani vuote nel giorno del giudizio. Capitolo 18 Al-Kahf, versetto 110. Chiunque spera nell'incontro con il suo Signore, faccia opere buone e non associ nessuno al culto del suo Signore. Intenzione e sincerità. 3. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 3267, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, avvertì che chiunque contraddice i propri consigli quando ordina il bene e proibisce il male sarà punito all'inferno. Invece di seguire le orme dei giusti predecessori, consigliando solo per amore di Allah, l'Eccelso, molte persone consigliano per altri motivi, come per ottenere popolarità. Ad esempio, alcuni studiosi spesso si sforzano di essere sotto i riflettori di incontri ed eventi e non sono contenti di un posto che è da un lato, poiché desiderano un posto centrale. Quando la loro intenzione è diventata così, Allah, l'Eccelso, ha rimosso l'effetto positivo del loro consiglio e quindi ora hanno poca influenza positiva sui loro ascoltatori. Avrebbero dovuto mostrare un esempio pratico, invece di dire una cosa e farne un'altra. Ciò ha fatto sì che il loro consiglio diventasse inefficace. Capitolo 2 Al-Baqarah, versetto 44. Ordini la giustizia del popolo e ti dimentichi di te stesso mentre reciti la scrittura. Allora non ragionerai. I musulmani dovrebbero sforzarsi di agire sempre secondo i propri consigli, prima di comandare agli altri di fare lo stesso, poiché comportarsi in questo modo è odiato da Allah, l'Esaltato. Capitolo 61 As-Saff, versetto 3. Ciò che è grandemente odioso agli occhi di Allah è che tu dica ciò che non fai. Ciò non significa che si debba diventare perfetti prima di consigliare gli altri, poiché ciò non è possibile. Invece, dovrebbero correggere la loro intenzione e dimostrarlo attraverso le loro azioni, sforzandosi di agire in base ai propri consigli prima di consigliare gli altri. Solo con questo atteggiamento eviteranno la punizione menzionata in questo hadith. Il fallimento nell'agire in base a questo principio ha reso inefficaci i consigli dei musulmani, anche se il numero di consiglieri è aumentato drasticamente nel corso degli anni. Intenzione e sincerità. 4. In un hadith divino trovato nel Sahih Muslim, numero 6833, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che chiunque compia una buona azione riceverà una ricompensa minima pari a 10 volte. In tutti gli insegnamenti islamici sono state dichiarate diverse quantità di ricompensa per aver compiuto azioni giuste. Alcuni insegnamenti consigliano una ricompensa di 10 volte come questo hadith, altri di 700 volte e in alcuni casi una ricompensa che non può essere contata.
Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 261. L'esempio di coloro che spendono la loro ricchezza sulla via di Allah è come un seme di grano che fa crescere 7 spighe. In ogni spiga ci sono 100 chicchi. E Allah moltiplica la sua ricompensa per chi vuole. Questa ricompensa variabile dipende dalla sincerità di una persona. Più una persona è sincera, più sarà ricompensata. Ciò significa che più compie l'azione giusta per amore di Allah, l'esaltato, più sarà ricompensata. Ad esempio, chi agisce solo per compiacere Allah, l'esaltato, senza desiderare una benedizione mondana legittima, otterrà una ricompensa maggiore di chi agisce per compiacere Allah, l'esaltato, e cerca una benedizione mondana legittima. Intenzione e sincerità. 5. In un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 3989, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ammonì che anche il solo mettersi in mostra è politeismo. Questo è un tipo minore di politeismo che non fa perdere la fede. Invece porta alla perdita della ricompensa, poiché questo musulmano ha agito per compiacere le persone, quando avrebbe dovuto agire per compiacere Allah, l'eccelso. Infatti, a queste persone verrà detto nel giorno del giudizio di cercare la loro ricompensa da coloro per cui hanno agito, il che non sarà possibile. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. Se il diavolo non può impedire a qualcuno di compiere azioni giuste, tenterà di corrompere la sua intenzione, distruggendo così la sua ricompensa. Se non riesce a corrompere la sua intenzione in modo ovvio, cerca di corromperla attraverso modi sottili. Ciò include quando le persone ostentano sottilmente le loro azioni giuste agli altri. A volte è così sottile che la persona stessa non è pienamente consapevole di ciò che sta facendo. Poiché acquisire e agire in base alla conoscenza è un dovere per tutti, secondo un hadith trovato in Sunan ibn Majah, numero 224, che afferma che l'ignoranza non sarà accettata da Allah, l'eccelso, nel giorno del giudizio. L'ostentazione sottile spesso avviene tramite i social media e il proprio discorso. Ad esempio, un musulmano potrebbe informare gli altri che sta digiunando, anche se nessuno glielo ha chiesto direttamente. Un altro esempio è quando si recita pubblicamente il Sacro Corano a memoria di fronte agli altri, mostrando così agli altri di averlo memorizzato. Anche criticare se stessi pubblicamente può essere considerato un modo per mostrare la propria umiltà agli altri. Per concludere, ostentare in modo sottile distrugge la ricompensa di un musulmano e deve essere evitato per salvaguardare le sue azioni giuste. Ciò è possibile solo imparando e agendo sulla base della conoscenza islamica, come ad esempio come salvaguardare il proprio discorso e le proprie azioni. Intenzione e sincerità. 6. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. È importante che i musulmani riconoscano il motivo per cui adorano Allah, l'esaltato, poiché questa ragione può essere causa di un aumento dell'obbedienza ad Allah, l'esaltato, o in alcuni casi può portare alla disobbedienza. Quando si adora Allah, l'esaltato, per ottenere da Lui cose mondane lecite, si corre il rischio di diventare disobbedienti a Lui. Questo tipo di persona è stato menzionato nel Sacro Corano. Capitolo 22, Al-Lei, versetto 11. E tra le persone c'è colui che adora Allah su un filo. Se è toccato dal bene, ne è rassicurato, ma se è colpito dalla prova, si volta a faccia in giù verso l'incredulità. Ha perso questo mondo e l'aldilà. Questa è la perdita manifesta. Poiché obbediscono ad Allah, l'esaltato, per ricevere benedizioni terrene, nel momento in cui non riescono a riceverle o incontrano una difficoltà, spesso si arrabbiano, il che li allontana dall'obbedienza ad Allah, l'esaltato. Queste persone spesso obbediscono e disobbediscono ad Allah, l'esaltato, a seconda della situazione che stanno affrontando, il che in realtà contraddice il vero servizio ad Allah, l'esaltato. Anche se desiderare cose mondane lecite da Allah, l'eccelso, è accettabile nell'Islam, tuttavia, se si persiste con questo atteggiamento, si può diventare come quelli menzionati in questo versetto. È molto meglio adorare Allah, l'eccelso,
per essere salvati nell'aldilà e ottenere il paradiso. È improbabile che questa persona modifichi il proprio comportamento quando incontra delle difficoltà. Ma la ragione più alta e migliore è obbedire ad Allah, l'Eccelso, semplicemente perché è il loro Signore e il Signore dell'universo. Questo musulmano, se sincero, rimarrà saldo in tutte le situazioni e attraverso questa obbedienza gli saranno concesse benedizioni mondane e religiose che superano le benedizioni mondane che il primo tipo di persona avrebbe mai ricevuto. Per concludere, è importante che i musulmani riflettano sulla loro intenzione e, se necessario, la correggano, in modo che li incoraggi a rimanere fermi nell'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, adempiendo ai suoi comandamenti, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, in ogni situazione. Intenzione e sincerità. 7. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Stavo riflettendo su uno dei motivi principali per cui le persone che fanno del bene, come acquistare regali per gli altri, non ricevono lo stesso livello di rispetto e amore dalle persone rispetto ad alcune che non fanno queste cose. Questo risultato si verifica come risultato della loro intenzione. Quando queste persone compiono azioni giuste nei confronti delle persone, come visitare i malati, lo fanno o per il bene delle persone, ovvero per compiacerle, oppure mescolano questa intenzione puntando anche a compiacere Allah, l'Esaltato. Innanzitutto, chi agisce per il bene delle persone non otterrà alcuna ricompensa da Allah, l'Esaltato. Gli verrà detto di ottenere la loro ricompensa dalle persone per cui hanno agito nel giorno del giudizio. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 3154. Gli studiosi sono divisi sul fatto che coloro che mescolano la loro intenzione, puntando a compiacere Allah, l'Esaltato, e le persone, riceveranno una ricompensa parziale o nessuna. Per essere sicuro, un musulmano saggio dovrebbe agire solo per amore di Allah, l'Eccelso. D'altro canto, le altre persone che ottengono più rispetto e amore dagli altri lo fanno perché agiscono solo per il piacere di Allah, l'Eccelso. Quando trattano gli altri con gentilezza, non lo fanno per il bene delle persone. A causa della loro sincerità, Allah, l'Eccelso, pone più amore e rispetto nei cuori delle persone rispetto a coloro che compiono più atti di gentilezza verso le persone, ma sono meno sinceri nelle loro azioni. Quindi se le persone desiderano una ricompensa da Allah, l'Esaltato, e il rispetto delle persone, dovrebbero correggere la loro intenzione e compiere solo azioni giuste per amore di Allah, l'Esaltato. Un segno di questa corretta intenzione è che questa persona mirerà a compiacere Allah, l'Esaltato, anche se ciò dispiace alle persone. Ciò significa che non prestano attenzione all'atteggiamento e alle reazioni delle persone. Intenzione e sincerità. 8. Qualche tempo fa ho letto un articolo di giornale di cui volevo discutere brevemente. Riferiva di come una celebrità si battesse per i diritti delle donne. Indubbiamente è una buona causa, poiché onorare le donne è stato insegnato dall'Islam, anche se alcuni musulmani non riescono ad agire in base a questi insegnamenti. La cosa che mi è venuta in mente è che molte persone sono venute e se ne sono andate, sostenendo una qualche causa, che avesse a che fare con i diritti delle donne, i diritti umani, i poveri o qualcos'altro, eppure solo una piccola percentuale di queste persone ha avuto un impatto positivo sulla società. La maggior parte non ha avuto alcun effetto positivo, e invece è diventata una nota a piedi pagina nella storia. Una delle ragioni di ciò è la mancanza di sincerità. Se si sfogliano le pagine della storia, si osserverà che coloro che hanno agito con la giusta intenzione, ovvero per trarre veramente beneficio dalla società senza secondi fini, hanno ottenuto il successo, anche se non erano musulmani. Il beneficio per gli altri è qualcosa che Allah, l'Eccelso, ama e quindi concede il successo a tutti coloro che si sforzano sinceramente per questo fine. Coloro che non hanno ottenuto un effetto positivo sulla società non avevano questa buona intenzione, perché desideravano qualcos'altro, come la fama. Nella maggior parte dei casi, la loro cattiva intenzione è abbastanza evidente, poiché le loro parole e azioni si contraddicono chiaramente a vicenda.
Ad esempio, alcuni affermano di difendere i diritti delle donne, quindi prendono parte felicemente a campagne pubblicitarie che mostrano le donne come nient'altro che ornamenti da ammirare. Se le loro azioni supportassero le loro affermazioni, avrebbero invece insegnato alle aziende pubblicitarie che l'intelligenza, il buon carattere e la forza interiore di una donna sono ciò che dovrebbe essere mostrato al mondo attraverso le loro campagne pubblicitarie. Molte di queste persone che affermano di sostenere cause diverse sono in una posizione di influenza politica e sociale e possiedono molta ricchezza. Tuttavia, la loro influenza positiva sulla società è minima e di breve durata. D'altra parte, coloro che potrebbero non aver posseduto tale influenza hanno cambiato l'atteggiamento di milioni di persone attraverso la loro sincerità. Desideravano solo beneficiare la società, non cercavano altro. A causa della loro sincerità, la loro influenza positiva e il ricordo sono durati a lungo dopo che hanno lasciato questo mondo, mentre coloro la cui intenzione era corrotta sono stati rapidamente dimenticati anche mentre erano ancora in vita. Quindi, se si desidera avere successo nel mondo materiale o, cosa più importante, in questioni di fede, ci si dovrebbe sforzare di correggere la propria intenzione. Ecco perché il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, consigliò che Allah, l'esaltato, giudica le persone in base alla loro intenzione. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Intenzione e sincerità, 9. Qualche tempo fa ho letto un articolo di cronaca, di cui volevo discutere brevemente. Riferiva ai diversi obiettivi e traguardi di vita delle persone e come hanno lavorato per raggiungerli. È importante che i musulmani comprendano un concetto chiave nell'Islam. Vale a dire, non c'è nulla di sbagliato nel desiderare cose mondane e lecite da Allah, l'esaltato, ma è meglio evitare di adorare e obbedire ad Allah, l'esaltato, per ottenerle. Questo perché questi tipi di musulmani spesso adorano solo Allah, l'esaltato, e abitano nelle moschee quando desiderano cose mondane. Ma se non le ricevono diventano impazienti e stufi, il che li porta a smettere di obbedire ad Allah, l'esaltato. Oppure se le ottengono, allora la gioia di esse spesso li fa allontanare dall'obbedienza ad Allah, l'esaltato, poiché hanno ottenuto ciò che desideravano e quindi non hanno più bisogno di obbedire ad Allah, l'esaltato. Capitolo 17 Al-Isra, versetto 83. Quando concediamo alle persone i nostri favori, si allontanano, agendo con arroganza. Ma quando vengono toccate dal male, perdono ogni speranza. Questi musulmani adorano Allah, l'eccelso, cioè obbediscono ad Allah, l'eccelso, solo quando ciò si adatta ai loro desideri. E a causa di questo atteggiamento sono in pericolo di diventare fuorviati. Capitolo 22, Al-Lei, versetto 11. E tra le persone c'è colui che adora Allah su un filo. Se è toccato dal bene, ne è rassicurato, ma se è colpito dalla prova, si volta a faccia in giù. Ha perso questo mondo e l'aldilà. Questa è la perdita manifesta. Questi musulmani possono affermare di adorare Allah, l'eccelso, ma in realtà adorano solo i propri desideri e i doni e le benedizioni che ricevono. È lodevole adorare Allah, l'eccelso, per ottenere benedizioni religiose, come il paradiso, come è stato raccomandato dagli insegnamenti islamici. Ma è di gran lunga superiore adorare Allah, l'eccelso, poiché egli è l'unico degno di ciò e perché la creazione è suoi servi. Se un musulmano desidera doni e benedizioni, allora è meglio puntare alle benedizioni religiose, poiché puntare alle benedizioni mondane può modificare l'intenzione di una persona, che finisce per adorare il dono invece del donatore. Intenzione e sincerità 1-0. Qualche tempo fa ho guardato un notiziario di cui volevo parlarvi brevemente. Riferiva di un funzionario governativo di alto rango dell'Arabia Saudita che discuteva di un potenziale piano che il governo saudita stava prendendo in considerazione. Stava valutando di aprire completamente le domande di visto in modo che le persone possano effettuare la visita alla città santa della Mecca, nota come Umrah, tutto l'anno. Attualmente, i visti disponibili sono limitati a determinati periodi dell'anno.
Sebbene questo sia un buon piano e dovrebbe essere portato a termine, ciò che sorprende è la loro intenzione di considerare questo piano. Poiché i prezzi del petrolio sono scesi nel corso degli anni e il fatto che il petrolio finirà prima o poi, il governo saudita sta prendendo provvedimenti investendo in altre opportunità commerciali in tutto il mondo per assicurarsi di rimanere ricchi. Sebbene questo non sia proibito nell'Islam, la cosa che sorprende è che la loro unica ragione per consentire potenzialmente ai pellegrini di recarsi alla Mecca tutto l'anno era quella di ottenere più ricchezza. Questa intenzione, il notiziario l'ha resa molto chiara. È stato molto sorprendente, poiché i musulmani dovrebbero conoscere il famosissimo hadith del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Consiglia che le azioni di una persona siano giudicate in base alla loro intenzione. Se la loro intenzione dietro la loro decisione è solo quella di ottenere più ricchezza, allora non riceveranno alcuna ricompensa da Allah, l'Eccelso. L'unica cosa che otterranno è più ricchezza, che alla fine sfuggirà loro dalle mani. Ma se avessero voluto permettere ai pellegrini di recarsi alla Mecca tutto l'anno per amore di Allah, l'Eccelso, cioè affinché più persone adorassero Allah, l'Eccelso, e compissero innumerevoli buone azioni, allora avrebbero ottenuto una ricompensa per il loro piano sia in questo mondo che nell'altro, oltre ad aver ottenuto la ricchezza che desideravano. Inoltre, un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 4899, consiglia che chiunque inviti qualcuno a qualcosa di buono, ottiene la stessa ricompensa di colui che ha compiuto l'azione giusta a cui è stato invitato. Ciò significa che, se il governo saudita intendeva compiacere Allah, l'Eccelso, con il suo piano avrebbe ottenuto la stessa ricompensa ottenuta da ogni singola persona che ha compiuto la visita, ovvero Umrah, semplicemente perché li ha invitati a compiere questa azione estendendo i visti a tutto l'anno. Si può immaginare quanta ricompensa avrebbero ottenuto stando seduti nelle loro case. La lezione da imparare da questo è semplice. Quando si agisce per amore di Allah, l'Eccelso, aderendo al Sacro Corano e alle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, si otterranno benedizioni in entrambi i mondi. Ma se si agisce per amore del mondo, si potrebbe guadagnare qualcosa dal mondo, ma non si riceverà nulla nell'aldilà. Quindi è importante riflettere prima di agire, poiché si può potenzialmente perdere una ricompensa incalcolabile solo a causa delle proprie cattive intenzioni. Intenzione e sincerità 1-1. In un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4681, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha consigliato le caratteristiche che perfezionano la fede di un musulmano. Il primo è amare per amore di Allah, l'Eccelso. Ciò include desiderare ciò che è meglio per gli altri, sia in questioni mondane che religiose. Ciò deve essere dimostrato in modo pratico attraverso le proprie azioni, ovvero sostenere gli altri finanziariamente, emotivamente e fisicamente entro i propri mezzi. Contare i propri favori agli altri non solo annulla la ricompensa, ma dimostra anche la loro mancanza di amore per amore di Allah, l'Eccelso, poiché questa persona ama solo ottenere lodi e altre forme di compensazione dalle persone. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 264. O voi che credete, non invalidate le vostre elemosine con richiami o ingiurie. Ogni tipo di sentimento negativo verso gli altri per ragioni mondane, come l'invidia, contraddice l'amore per gli altri per amore di Allah, l'Eccelso, e deve essere evitato. Questa nobile qualità include amare per gli altri ciò che si ama per se stessi attraverso azioni, non solo parole. Questo è un aspetto dell'essere un vero credente, secondo un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2515. Infine, amare per amore di Allah, l'Esaltato, include amare le cose che Allah, l'Esaltato, ama, come il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Questo amore deve essere dimostrato in modo pratico, imparando e agendo su queste due fonti di guida e attaccandosi alle altre cose amate da Allah, l'Esaltato, come le azioni giuste e le moschee.
La prossima caratteristica menzionata nell'hadith principale in discussione è quella di odiare per amore di Allah, l'Eccelso. Ciò significa che si dovrebbero detestare le cose che Allah, l'Eccelso, detesta, come la sua disobbedienza. È importante notare che questo non significa che si debbano odiare gli altri, poiché le persone possono sinceramente pentirsi ad Allah, l'Eccelso. Invece un musulmano dovrebbe detestare il peccato in sé, il che è dimostrato dal fatto che lo evita e mette in guardia gli altri contro di esso. I musulmani dovrebbero continuare a consigliare gli altri invece di rompere i legami con loro, poiché questo atto di gentilezza potrebbe benissimo farli pentire sinceramente. Ciò include il non detestare le cose in base ai propri sentimenti, come un'azione che è lecita. Infine, la prova di una persona che detesta per amore di Allah, l'Eccelso, è che quando mostra la sua detestazione attraverso le sue parole e azioni, non sarà mai in un modo che contraddice gli insegnamenti dell'Islam. Ciò significa che la loro avversione per qualcosa non li porterà mai a commettere un peccato, poiché ciò dimostrerebbe che la loro avversione per qualcosa è per il loro bene. La caratteristica successiva menzionata nell'hadith principale in discussione è il dare per amore di Allah, l'Eccelso. Questo si riferisce a ogni benedizione che si può dare agli altri, come il supporto fisico ed emotivo, non solo la ricchezza. Quando si dà, lo si farà secondo gli insegnamenti dell'Islam, ovvero in questioni gradite ad Allah, l'Eccelso, come dare consigli sinceri. Infatti, questo è un aspetto dell'essere sinceri con gli altri che è stato comandato in un hadith trovato in Sunan an-Nasai, numero 4204. Include il dare e condividere queste benedizioni con gli altri senza contare i propri favori, poiché ciò dimostra che hanno dato per ricevere qualcosa dagli altri. Capitolo 76, Al-Insan, versetto 9. Dicendo che vi nutriamo solo per il volto, cioè l'approvazione di Allah. Non desideriamo da voi ricompensa o gratitudine. L'ultima caratteristica menzionata nell'hadith principale in discussione è il trattenere per amore di Allah, l'Eccelso. Ciò include il trattenere le benedizioni che si possiedono, come la ricchezza, dagli altri in questioni che sono sgradite ad Allah, l'Eccelso. Questo musulmano non osserverà chi gli sta chiedendo qualcosa, invece valuterà solo la ragione dietro la richiesta. Se la ragione contraddice gli insegnamenti dell'Islam, tratterrà la benedizione e non prenderà parte all'attività. Capitolo 5, Al-Maidah, versetto 2. E cooperate nella giustizia e nella pietà, ma non cooperate nel peccato e nell'aggressione. Ciò include trattenere il proprio discorso e le proprie azioni in questioni che non sono gradite ad Allah, l'Eccelso, come la maldicenza o la manifestazione della propria rabbia. Questo musulmano non parlerà e non agirà secondo i propri desideri e precederà solo in una situazione in cui Allah, l'Eccelso, lo gradisce, altrimenti si asterrà dal precedere in avanti. Per concludere, adottare queste caratteristiche porta alla perfezione della fede, poiché si basano sulle proprie emozioni e sono quindi estremamente difficili da controllare. Questo controllo è meglio raggiunto quando si ottiene la certezza della fede. Ciò si ottiene quando si impara e si agisce sulla base della conoscenza islamica. La certezza della fede aiuta a dirigere la propria intenzione, attenzione e azioni verso Allah, l'Esaltato, in ogni momento. Ciò aiuterà a controllare i 4 aspetti menzionati nell'hadith principale. Inoltre, chiunque sia benedetto nel controllarli troverà più facile adempiere agli altri doveri dell'Islam. Questi doveri consistono nell'adempiere ai comandi di Allah, l'Esaltato, astenersi dai suoi divieti e affrontare il destino con pazienza secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. Ciò garantirà che si utilizzino le benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Esaltato. Questa è la chiave per la pace e il successo in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Intenzione e sincerità. 1-2.
Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Ai musulmani viene spesso giustamente consigliato di acquisire e agire sulla base della conoscenza islamica e di come la conoscenza su cui non si agisce abbia poco o nessun beneficio né in questo mondo né nell'altro. Un ulteriore punto importante deve essere compreso su questo argomento. Se si desidera essere guidati correttamente, in modo da ottenere pace mentale e successo in entrambi i mondi, si deve adottare un atteggiamento sincero. Ciò significa che l'unico che sarà guidato correttamente dagli insegnamenti islamici è colui che giunge a questa conoscenza con l'intenzione di accettarla completamente e agire su di essa secondo il proprio massimo sforzo, senza scegliere quali insegnamenti accettare e agire e quali ignorare, secondo i propri desideri. Ci si deve sottomettere, accettare e agire su tutti gli insegnamenti, indipendentemente da quanto contraddicano i propri desideri, al meglio delle proprie capacità. La verità è che ci saranno sempre insegnamenti dal Sacro Corano e dalle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, che peseranno molto su una persona, poiché contraddicono i propri desideri e il proprio atteggiamento. Questo perché ognuno ha un diavolo interiore che non ama essere contraddetto. Solo quando si cerca sinceramente di sottomettersi a questi insegnamenti, gli insegnamenti che contraddicono i propri desideri, si otterrà la giusta guida. Scegliere cosa seguire o ignorare è ciò che ha causato la cattiva guida delle nazioni passate e impedirà a un musulmano di ottenere pace e successo in entrambi i mondi. Proprio come le persone prendono una medicina amara, nonostante non la apprezzino, sapendo che è buona per loro, si deve accettare e agire su tutti gli insegnamenti dell'Islam nonostante i propri desideri siano contraddetti, sapendo che è meglio per loro. Allah, l'Eccelso, non si aspetta né richiede la perfezione, ma la pace e il successo non possono essere ottenuti finché non ci si avvicina agli insegnamenti dell'Islam con sincerità e l'intenzione di accettare e agire su tutto secondo le proprie capacità, indipendentemente da quanto possa essere difficile farlo. Capitolo 17 Al-Isra, versetto 82. E noi facciamo scendere dal Corano ciò che è guarigione e misericordia per i credenti, ma non accresce gli ingiusti se non in danno. Intenzione e sincerità. 1-3. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Anche se eseguire esercizi spirituali basati sulle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, è lodevole, è importante per un musulmano evitare di immergersi in esercizi spirituali che non sono consigliati nelle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ed evitare quelli fatti per ottenere cose terrene. Questo non era il comportamento del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, o dei suoi compagni, che Allah sia soddisfatto di loro. Comportarsi in questo modo incoraggia a trattare il tesoro di Allah, l'Esaltato, come un negozio dove si acquistano cose terrene da Allah, l'Esaltato, in cambio di alcuni esercizi spirituali. Questo è un atteggiamento altamente irrispettoso e insincero da adottare, poiché il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, non sono carte di credito che possono essere utilizzate per acquistare cose terrene, come un bambino o un visto. Bisogna invece conoscere il proprio posto e comportarsi come sinceri schiavi di Allah, l'Eccelso, e non agire come clienti nella sua corte divina. Dovrebbero obbedirgli sinceramente, usando le benedizioni che egli ha concesso loro in modi a lui graditi. È consentito chiedere cose mondane lecite ad Allah, l'Eccelso, in un modo approvato dal Sacro Corano e dalle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ma si devono evitare altri modi, poiché ciò porta a un uso improprio delle due fonti di guida e ad adottare un atteggiamento da cliente nei confronti di Allah, l'Eccelso. Lo scopo del Sacro Corano e delle tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, è quello di guidare l'umanità su come vivere e usare correttamente le proprie benedizioni mondane in modo che ottengano la pace della mente in entrambi i mondi. Quando si ignora questo scopo e invece li si usa come una carta di credito per acquistare cose mondane da Allah, l'Eccelso,
si andrà solo più lontano dalla pace e dalla giusta guida e nelle mani di truffatori che affermano di poter aiutare gli altri a ottenere cose mondane attraverso esercizi spirituali. Ignorare questa funzione primaria è tanto inutile quanto qualcuno che acquista un'auto con molte caratteristiche, come l'aria condizionata, ma l'auto non può essere guidata perché manca un motore. Intenzione e sincerità 1.4. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. La maggior parte dei musulmani capisce l'importanza di avere una buona intenzione, poiché è il fondamento dell'Islam. Allah, l'Eccelso, giudica le azioni delle persone in base alla loro intenzione. Ciò è stato confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. Ma un aspetto importante è spesso trascurato dai musulmani. Il fatto che avere una buona intenzione, specialmente verso gli altri, non sia abbastanza buono, poiché una buona intenzione deve anche essere supportata da buone azioni, altrimenti la propria buona intenzione diventa infruttuosa. Ad esempio, non si può rubare ai ricchi per dare ai poveri. Anche se la loro intenzione è quella di aiutare i bisognosi per amore di Allah, l'Eccelso, la loro azione non sarà accettata, poiché l'azione è illegale nell'Islam. Sfortunatamente, quando hanno a che fare con altre persone, i musulmani spesso trascurano questo fatto. Spesso consigliano agli altri certe azioni lecite senza pensare alle conseguenze né comprendere la realtà che le azioni non sono nel migliore interesse della persona che stanno consigliando. Invece di prendere in considerazione queste cose importanti, prima di consigliare certe azioni, queste persone spesso si affidano alle loro buone intenzioni verso gli altri e vanno avanti senza riflettere. Ad esempio, un genitore può incoraggiare il proprio figlio a sposare un parente o un amico di famiglia, semplicemente a causa della relazione tra le due famiglie, invece di prendere in considerazione altri aspetti importanti, come se quella persona sarà una sposa adatta per il proprio figlio. Il genitore si affida semplicemente alle sue buone intenzioni verso il proprio figlio, il che in realtà gli impedisce di agire con sincerità verso il proprio figlio, secondo gli insegnamenti dell'Islam. Nessuno dubita che il genitore voglia che il proprio figlio abbia un matrimonio felice e di successo, ma questa buona intenzione non è sufficiente secondo gli insegnamenti dell'Islam. Il genitore deve prendere in considerazione altri fattori, come l'idoneità per il proprio figlio, prima di andare avanti con la propria intenzione. Un altro esempio è quando si cerca di apprendere e agire sulla base della conoscenza islamica e si viene pesantemente criticati dai propri parenti. Ogni parente ha una buona intenzione nei loro confronti, ma questo li illude e impedisce loro di osservare che ciò che la persona sta facendo è buono e benefico. Affidandosi esclusivamente alla loro buona intenzione nei confronti del parente e non riuscendo a valutare correttamente la situazione, finiscono per ostacolarli nel bene. Una buona intenzione non è semplicemente abbastanza buona, bisogna sostenere la propria buona intenzione con azioni buone e ponderate. Questo è uno dei motivi per cui le persone hanno detto che la strada per l'inferno è lastricata di buone intenzioni, poiché le persone commettono errori di giudizio rispetto a se stesse e agli altri e si affidano esclusivamente a una buona intenzione per un risultato positivo. La radice di questo comportamento è l'ignoranza. Bisogna evitare questo atteggiamento imparando e agendo sulla conoscenza islamica in modo da adottare e attuare una buona intenzione che sia supportata da azioni buone, sincere e ben ponderate. Intenzione e sincerità 1.5. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. La verità è che ogni adoratore di false divinità adora solo i propri desideri. Le loro divinità sono solo una manifestazione fisica dei loro desideri che adorano. Questo è ovvio, poiché una persona che adora una divinità sotto forma di idolo sa che l'idolo senza vita non può comandargli di vivere la propria vita in un certo modo. Quindi l'adoratore stesso decide come immagina che il suo idolo senza vita vorrebbe che vivesse. E questo codice di condotta si basa solo sui propri desideri. Pertanto, la loro adorazione dei propri desideri è la radice della loro adorazione.
Gli influenti e i ricchi sono più annegati in questa mentalità, poiché sono consapevoli che accettare il significato della verità, l'Islam, li costringerà a vivere secondo uno specifico codice di condotta che impedirà loro di agire in base ai propri desideri fuorvianti. Consigliano agli altri di seguirli, poiché non desiderano perdere la loro influenza e autorità. Questo è il motivo per cui la storia ha dimostrato che sono stati i primi a rifiutare e opporsi ai santi profeti, la pace sia su di loro. Questo atteggiamento non ha nulla a che vedere con il fatto che l'Islam sia una religione giusta o sbagliata in base a prove evidenti, riguarda semplicemente la realizzazione dei propri desideri. Veridicità 1. In un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 1971, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha discusso l'importanza della veridicità e dell'evitare le bugie. La prima parte consiglia che la veridicità conduce alla rettitudine, che a sua volta conduce al paradiso. Quando una persona persiste nella veridicità, viene registrata da Allah, l'esaltato, come una persona veritiera. È importante notare che la veridicità ha 3 livelli. Il primo è quando si è sinceri nelle proprie intenzioni e sincerità. Ciò significa che si agisce solo per amore di Allah, l'eccelso, e non si fa del bene agli altri per un secondo fine, come la fama. Questo è infatti il fondamento dell'Islam, poiché ogni azione è giudicata in base alle proprie intenzioni. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1. La prova della propria sincerità è quando non si desidera né si spera nella gratitudine degli altri. Il livello successivo è quando si è sinceri attraverso le proprie parole. Questo in realtà significa che si evitano tutti i tipi di peccati verbali, non solo le bugie. Poiché chi si abbandona ad altri peccati verbali non può essere una persona veramente sincera. Un modo eccellente per raggiungere questo obiettivo è agire secondo un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2317, che consiglia che una persona può rendere il proprio Islam eccellente solo quando evita di essere coinvolta in cose che non la riguardano. La maggior parte dei peccati verbali si verificano perché un musulmano discute di qualcosa che non lo riguarda. Ciò include anche evitare discorsi vani, poiché spesso portano a discorsi peccaminosi e sono uno spreco di tempo prezioso, che sarà un rimpianto per loro nel giorno del giudizio. Si può adottare questo livello di sincerità semplicemente dicendo qualcosa di buono o rimanendo in silenzio. La fase finale è la sincerità nelle azioni. Ciò si ottiene attraverso la sincera obbedienza ad Allah, l'esaltato, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti ed essendo pazienti con il destino, secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, senza scegliere allegramente o interpretare male gli insegnamenti dell'Islam che si adattano ai propri desideri. Devono aderire alla gerarchia e all'ordine di priorità stabiliti da Allah, l'esaltato, in tutte le azioni. Chi si comporta in questo modo userà ogni benedizione che gli è stata concessa in modi graditi ad Allah, l'esaltato. Le conseguenze dell'opposto di questi livelli di veridicità, vale a dire la menzogna, secondo il principale hadith in discussione, è che porta alla disobbedienza, che a sua volta porta al fuoco dell'inferno. Quando si persiste in questo atteggiamento, si verrà registrati come grandi bugiardi da Allah, l'eccelso. Secondo i 3 livelli discussi in precedenza, mentire nelle proprie intenzioni implica essere insinceri con Allah, l'eccelso, e compiere buone azioni per il bene delle persone. Mentire nel parlare implica tutti i tipi di discorso peccaminoso. Mentire nelle azioni include persistere nei peccati, il che implica la violazione dei diritti di Allah, l'eccelso, e delle persone. Colui che comprende tutti questi livelli di menzogna è un grande bugiardo e non ci vuole uno studioso per determinare cosa accadrà alla persona nel giorno del giudizio, che è registrata come un grande bugiardo da Allah, l'eccelso. Veridicità 2. In un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 2749, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito che mentire è un aspetto dell'ipocrisia. Mentire è inaccettabile,
che si tratti di una piccola bugia, che è spesso chiamata bugia bianca, o quando si mente per scherzo. Tutti questi tipi di bugia sono proibiti. Infatti, chi mente per far ridere la gente, quindi il suo scopo non è ingannare qualcuno, è stato maledetto 3 volte in un hadith trovato in Jamia at-Tirmidhi, numero 2315. Un'altra bugia popolare che le persone spesso dicono credendo che non sia un peccato è quando mentono ai bambini. Questo è senza dubbio un peccato secondo gli hadith, come quello trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4991. È pura follia mentire ai bambini, poiché adotteranno questa abitudine peccaminosa solo dall'anziano che mente a loro. Comportarsi in questo modo dimostra che i bambini che mentono sono accettabili quando non lo sono, secondo gli insegnamenti dell'Islam. Solo in casi molto rari ed estremi è accettabile mentire, ad esempio mentire per proteggere la vita di una persona innocente. È fondamentale evitare di mentire, poiché, secondo un hadith trovato in Jamia at-Tirmidhi, numero 1971, porta ad altri peccati, come la maldicenza e la presa in giro delle persone. Questo comportamento conduce alle porte dell'inferno. Quando una persona continua a mentire, viene registrata da Allah, l'Esaltato, come una grande bugiarda. Non ci vuole uno studioso per predire cosa accadrà a una persona nel giorno del giudizio che è stata registrata da Allah, l'Esaltato, come una grande bugiarda. Tutti i musulmani desiderano la compagnia degli angeli. Eppure, quando una persona mente, viene privata della loro compagnia. Infatti, il tanfo che viene omesso dalla bocca di un bugiardo fa sì che gli angeli si allontanino di 1 miglio da loro. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jamia at-Tirmidhi, numero 1972. Chi persiste nel mentire scoprirà che ciò infetta la sua intenzione, ovvero inizia a compiere buone azioni per altri che non siano compiacere Allah, l'Eccelso. Ciò porta a una perdita di ricompensa in entrambi i mondi. Inoltre, corromperà anche le sue azioni, poiché i peccati fisici diventano più facili da commettere quando la lingua è dipendente dalla menzogna. Ogni lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, e che la pace e le benedizioni siano sul suo ultimo messaggero, Muhammad, sulla sua nobile famiglia e sui suoi compagni. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.